Buongiorno a tutti e bentrovati sul nostro canale YouTube nella rubrica Discover Messina Sicily racconta. Oggi vorrei leggervi dei proverbi in dialetto siciliano. La tematica principale di questi proverbi è l'amore. Ho scelto questa tematica perché credo sia la più importante e la più diffusa non solo nel nostro panorama culturale locale, ma in generale. L'amore è un sentimento universale che proviamo tutti. Quindi scopriamo insieme quali sono i proverbi più diffusi nel nostro dialetto siciliano riguardo questo sentimento così nobile, ma che può darci anche qualche dispiacere a volte. Prima di procedere con la lettura dei proverbi, vi invito, se non l'avete ancora fatto, a iscrivervi al nostro canale YouTube e ad attivare la campanella delle notifiche, in modo tale da essere aggiornati in tempo reale sull'upload dei nostri video giornalieri. Inoltre, se i video sono di vostro gradimento, potreste aiutarci mettendo un like. Amori, bedrizzi e denari non si possono ammurciare. Amore, bellezze e denari non si possono nascondere. L'amore è amori, e non brodo di Sicili. L'amore è un sentimento, e non brodo di ceci. Scudare non si può l'amore antico, anche che amore nuovo trova loco. Non si può dimenticare un antico amore, anche se un altro amore trova posto nel nostro cuore. Dall'occhi si legge se c'è vero amore, negli occhi si legge se l'amore è vero. Questa probabilmente la conosciamo già tutti. Se non si pigliano non si assomigliano. E pare provenga direttamente dal latino, da Cicerone, dalla espressione pares cum paribus facillime congregatur. La somiglianza dei caratteri è generatrice, se non proprio dell'amore, certamente della simpatia. La lontananza non abbandona amori, piuttosto mette in avanti antocori. Il distacco non fa diminuire l'affetto, anzi accende un fuoco nel cuore. Questa mi fa pensare a tutte le coppie che in questo momento non si stanno vedendo, quindi se l'amore è vero accenderà una lampada nel vostro cuore. Questa mi rispecchia molto. Non c'è niente che fare, simpatia e antipatia su cose naturali. Se come me anche voi non sapete fingere attraverso la vostra espressione facciale le vostre simpatie o le vostre antipatie, sappiate che non c'è niente da fare. Simpatia e antipatia sono fatti naturali, è un po' come il corno. Nella guerra d'amori vince chi fui, nella guerra d'amor vince chi fu. Se ti vuoi fare amare, fatta desiderare. Se vuoi farti amare, un'espressione che comunemente diciamo spesso è amare a quest'ulo, amare a con una mannullo. E vi sorprenderete a sapere che questa espressione viene direttamente dalla Bibbia. L'amore è come un lucciolo, comincia dolce e poi finisce amaro. Amore de soldato poco dura, se suona la ciancascia, addio signora. L'amore di soldato dura poco, se suona il tamburo, addio signora. Questa espressione invece si riferisce agli amori nati durante la stagione estiva, in particolare i flirt che si intrecciano durante la villeggiatura e vengono definiti amore de vendigna, gli amori di vendemmia, perché coincidono con la stagione estiva. Questa la dedico agli uomini. Chi ama femmina maritata, la sua vita è dannata. Chi ama una donna sposata, infelicità sarà nella sua esistenza. Sempre voi uomini mi perdonerete questa espressione. L'uomo geloso muore cornuto. L'uomo geloso muore cornuto. L'eccessiva gelosia del marito porta la moglie a tradirlo. La gelosia è la camula dell'amore. La gelosia è il tarlo che rode l'amore. Questo invece è un suggerimento per le donne, ma le donne non hanno bisogno di suggerimenti perché già lo sanno. Se vuoi un uomo fare scimunire, fallo ingelosire. Se vuoi fare rimbecillire un uomo, fallo ingelosire. Un pizzico di gelosia, abilmente somministrato, ha una parte attiva nel fascino delle donne. 100 anni d'amore e un minuto di sdegno. L'amore di 100 anni può finire nello sdegno di un istante, per chi si comporta male. E poi ancora un'altra espressione a noi molto comune. Lontano dagli occhi, lontano dai cuori. Lontano dagli occhi, lontano dal cuore ovviamente, ma probabilmente non tutti sappiamo che questa espressione pare derivi addirittura da Dante. L'amore delle donne esige anche la vicinanza fisica e Dante, parlando delle donne, affermava che assai di lieve si comprende quanto in femmina fuoco d'amor dura, se l'occhio e il tatto spesso non l'accende. Questa è una dedica apertamente a tutti gli ex. Io non ciancio le pire e le cirasi, ciancio la confidenza che te desi. Io non rimpiango le pere e le ciliegie che ti ho regalato, rimpiango la confidenza che ti ho dato.
fa parte di un canto popolare per un fidanzamento rotto, e chi non ne ha avuto. Specialmente se questo qualcuno poi ci ha traditi per un fuoco di paglia. S'astuda presto lo fuoco di paglia. Si spegne presto il fuoco di paglia. Le passioni improvvise e travolgenti durano poco. Un saggio proverbio inglese ammonisce: Love me little, but love me long. Amami poco, ma amami a lungo. Un fuocherello dura spesso tutta la vita. Un altro proverbio che si può dedicare a un ex. Non hai pena, no, che me lassasti. La pena fu la tua, che mi perdisti. Non provo pena per il fatto che hai rotto il fidanzamento. La pena è stata la tua, che mi hai perduto per sempre. E per finire, lo sole se ne va e domani ritorna. Se me ne va io, non ritorno più. Il sole se ne va e tornerà domani, ma se me ne vado io non tornerò più. È un vecchio canto popolare isolano che prelude alla rottura di un rapporto amoroso. Quindi questo è un monito. Se la lettura di questi proverbi vi è piaciuta, vi invito a mettere un like a questo video e tramite i commenti potreste suggerirci anche altri spunti per altri video da realizzare, o sul dialetto o su altre tematiche. Io vi saluto e vi do appuntamento a domani, sempre su questo canale e su questa rubrica per altri nuovi racconti. Un abbraccio virtuale.